Buongiorno da Porto Tolle, in particolar modo da Barricata, per questi 5 giorni di Italian Vaquero Heritage Days, patrocinato dalla Regione Veneto. Si svolge in questo ranch a Barricata Holiday Village. Chiediamo a Chiara cosa praticamente fate in questi 5 giorni. Stiamo tenendo un clinic. Il clinic è tenuto da Jeff Sanders, un istruttore di fama internazionale. È un grande onore per noi ospitarlo in Italia e soprattutto ospitarlo qui per la prima volta. È il quinto appuntamento, e questo è il quinto anno. Raccoglie appassionati da un po' da tutta Italia, non solo appassionati della monta western, della monta californiana, ma appassionati, amanti dell'animale, amanti della bella equitazione, di tutta quella che è l'etologia, la biomeccanica, il rapporto col cavallo. E è veramente una bellissima esperienza per gli allievi, per i cavalli. Abbiamo allievi e cavalli di tutte le età, di un po' tutti i livelli. E è per noi, ecco, sono 5 giornate molto intense, molto belle, ricche di spunti da portare a casa e un'esperienza veramente intensa. Ecco, persone che vengono da tutte le parti d'Italia? Sì, In particolare? ma un po' tutta Italia, abbiamo persone da Torino, da Arezzo, dalla Toscana, dall'Emilia, dal nord, un po' tutti, ecco. Ecco, voi da quanti anni è che avete questo ranch? Noi abbiamo questo ranch da 7 anni. Che differenza c'è fondamentalmente tra monta western e monta in inglese? Beh, la differenza sostanziale è l'attrezzatura, anche se ci sono delle razze selezionate più per una disciplina, più per altre, questo non significa che sia limitante a una sola tipologia di cavallo. Infatti in questi giorni abbiamo più di 30 cavalli partecipanti di tutte le razze e di tutte le età. È una bellissima opportunità essere proprio di fronte al mare, all'interno di un parco naturale. Il parco Delta del Po si presta perfettamente per essere visitato a cavallo. È il posto giusto sia per vivere delle bellissime vacanze a cavallo con tutta la famiglia, e questo ranch è cresciuto molto negli ultimi anni. Quest'anno abbiamo inaugurato questa meravigliosa struttura, il maneggio coperto, che ci permette di lavorare tutto l'anno, specialmente d'inverno, d'estate, quindi ha incrementato sicuramente il flusso di cavalieri e penso sia il posto ideale anche per una bellissima vacanza con i propri animali a contatto con la natura.